Lissi dai Natalia anche tu Dai per Gianluca Lui non ha mai sentito Una Natalia non mangiare Io non canto Dai Dai Lissi Io non ho la voce Canta benissimo Canta benissimo Io Ma tu sai tutti i giorgiani cantono benissimo Dai Natalia Ma tu sai tutti i giorgiani cantono benissimo E anche noi Remix non ok Ma non è liso Lo ai sono in un mio gioco E non è liso Ma non è lì No è liso Tutto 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 Tutto